anni, è poco ma non è pochissimo rispetto ad altri, quindi finiamola sempre con dire ormai sta migliorando, questo ormai deve aver dimostrato che non la sa fare, no? Per 5 anni, quindi io lo trovo sempre a freccia in su. Ho assaggiato la 9 ieri perché assaggiavo prima tutto, prima di allenarvi, io gioco come assaggiatore dell'Italia, cioè noi non ce lo vediamo mai, e dopo quello che abbiamo ingerito, e questa 9 che stavo l'ho trovata cambiata, direi che siamo al capolinea adesso, avete trovato quello che volevi. È un po' la storia della 9. La 9 è nata come semplicemente come birra ambrata. Io amo poco i cataloghi del tipo APA, tutte queste cose. Io l'ho catalogata come birra ambrata, poi piano piano, come ha detto anche Lorenzo, mi sono spostato un po' su un po' di America, un po' di Stati Uniti, quindi nervosamente americana, anche se ho aggiunto solamente, diciamo, un tipo di luppolo americano rispetto alla ricetta iniziale, e senz'altro il luppolo che caratterizza tanto la birra, Amarillo. Non l'ho contato, ecco. Se devo essere sincero, diciamo che difficilissimo con caramello dargli. Esatto, sì, però ci metti un attimo. è una birra che comunque rimane molto lungo l'amaro. E quindi niente, ecco, è diciamo da un annetto che la birra ha preso questa 60. Diciamo forse un pochino meno. E quindi è da un annetto che ha preso questa strada qui, diciamo. L'anno scorso l'avevamo bevuta, era una cosa un po' diversa. Oltretutto l'anno scorso con il Spati era la prima volta che mettevo un po' di Amarillo, però meno. Questa è una cosa diversa, sì. E appunto niente, piano piano con il lavoro, con diciamo la ricerca, non mi accontento, quindi vado sempre cercando di aggiungere qualcosa. In questo momento credo che per un po' rimarrà così. No, rimarrà così. Abbiamo battezzato Tossico e poi lei, fatta molto bene. L'amaro è innanzitutto, se fate il retrogusto e levate tutto dalla testa, andate solo nelle papille ballate qua, no? È un amaro micidiale, è quasi di incoerenza, da solo, è radice, non ha tutti gli aromi che poi invece vai a prendere, perché Amarillo uno dice mandarino, no? Tangerine, Amarillo. I found very bitter, like Yeah, without so much aroma. There's no dry hopping. Infatti non c'è. Dry hopping would be interesting with this. Suggerisce il dry hopping, dice che non ha molto aroma, non ha molto amaro nell'aroma. Facciamo anche il dry hopping, ma a questo punto allora devi fare un po' di Chevrolet. Tecnica usando Whirlpool perché dicevi che fai una tecnica abbastanza nuova così con questo, metti la io direttamente in Whirlpool, vediamo Amarillo without warning, no warning, direttamente in Whirlpool e si sente infatti si stacca, prego. Quanti gradi ha? Siamo sui 6,5 del piazzetta. Perché è sempre una domanda, la birra è difficile, la domanda sui gradi, il grado preciso è sempre molto. Senti, ma più o meno. Usually in a contest like this, most of the people present are on brewer or maybe they have the dream to open a brewery. Chi di voi ha in mente di aprire un birrificio in futuro, magari quando le cose vanno? Dai, ci sono, dai, su. E invece tu fai birra in casa, adesso, on brewer. Cioè, gli home brewing in Italy is very strong. Yeah, I think in many ways it's probably easier to open a brewery in Italy for the general public, because the background beers are just Peroni and Moretti, which are supermarket beer and
So you start off by making a statement about what beer is. So it's like having a clear canvas. And the other thing I would say is that's the right sort of bottle to have in a new beer culture, because it says that this is something you should drink with a meal. This is something you should share with friends. It doesn't condemn you to only, because that is something that looks like beer. Benissimo, dice anche che non avendo il background è quello di Peroni e di Moretti, quindi i nostri operai invece fanno birre con sapore, con cose, e quindi hanno questo packaging, fanno birre per accompagnare nei ristoranti, fanno birre di alto valore, quindi è una cosa molto promettente. Also the packaging of our beer is very nice. I read the Italian section in Tim Hampson book, and I also like the test. I said, a picture, I don't push anything. He chose a lot of Italian beers like a good shape, and one or two the best shape of beer. 32 milioni di birrai è considerata la più bella bottiglia italiana, la Opale. Facciamo venire l'anno prossimo, facciamo venire. Poi ci penso io, il mio figlio, calci il culo. The whole of the book, 100 Belgian beers to try before you die, stupid title. The whole of that was written for restaurants in the UK and in the US to say these are beers you serve in a restaurant because they're that good. And restaurants in the UK aren't ready for that yet. In the US I found a lot of restaurants. I made a tourney in 2006, 16 tasting in 7 days in a lot of restaurants, also high-level restaurants, and all have a beer menu. And quindi adesso gli Stati Uniti sono già più aperti, hanno dei menu con vegani birra, e anche tanti in Italia cominciano. In Inghilterra c'è ancora qualche resistenza, wine, stanno cambiando le cose, ci vuole tempo. Commento Michael, what do you think about this beer? È molto maltata. Viene fatto il late hopping nel Whirlpool. Do you suggest as well to use the late hopping? Dice che l'obiettivo viene dal Nord America, quindi canadese, ma perché essere obiettivi? Perché essere obiettivi. Voi vedete che nei miei articoli non compare mai una birreria genovese, perché lui ha un tatuaggio della Sampdoria e quindi non compare mai. E non vedo perché devo essere obiettivo, non siamo obiettivi, non amo l'obiettività. Benissimo, direi I follow the evolution of this beer, this change. Moreno is never quiet, he's restless, he's always, non sei mai fermo tu, non vedi? Adesso direi che must think you never brew a good beer, right? The guy from Rudi Akira from Rodenbach, he's brewed it for 25 years. He says he has never brewed Rodenbach, never satisfied, always tries to. Bisogna mai essere contenti della propria vita. Io I always say that also if the beer is good, I never say it's very good in front of the brewer. Quite good, quite good.